Celebrare la maternità di Maria come madre di Dio e madre nostra all'inizio di un nuovo anno significa ricordare una certezza che accompagnerà i nostri giorni. Siamo un popolo con una madre, non siamo orfani. Le madri sono l'antidoto più forte contro le nostre tendenze individualistiche ed egoistiche, contro le nostre chiusure e apatie. Ho imparato molto da quelle madri che, avendo i figli in carcere o prostrati in un letto di ospedale o soggiogliati dalla schiavitù della droga, col freddo e il caldo, con la pioggia e la siccità, non si arrendono e continuano a lottare per dare loro il meglio. O quelle madri che nei campi profughi o addirittura in mezzo alla guerra riescono a abbracciare e a sostenere senza vacillare la sofferenza dei loro figli. Dove c'è la madre, c'è l'unità, c'è l'appartenenza, appartenenza di figli. Ci degradiamo a poco, dal momento che nessuno ci appartiene e noi apparteniamo a nessuno. Degrado la terra, perché non mi appartiene. Degrado gli altri perché non mi appartengono. Degrado Dio perché non gli appartengo. E da ultimo finisce per degradare noi stessi, perché dimentichiamo che siamo quale nome divino abbiamo. La perdita dei legami che ci uniscono, tipica della nostra cultura frammentata e divisa, fa che cresca questo senso di orfanezza e perciò di grande vuoto e solitudine. La mancanza di contatto fisico e non virtuale va cauterizzando i nostri cuori, facendo perdere ad essi la capacità della tenerezza e dello stupore, della pietà e della compassione. L'orfanezza spirituale ci fa perdere la memoria di quello che significa essere figli, essere nipoti, essere genitori, essere nonni, essere amici, essere credenti. Ci fa perdere la memoria del valore del gioco, del canto, del riso, del riposo, della gratuità. Celebrare la Santa Madre di Dio ci ricorda che abbiamo la Madre. Non siamo orfani, abbiamo una Madre. Professiamo insieme questa verità. E vi invito a salutarla in piedi, tutti insieme, dicendo, come hanno fatto i fedeli di Efeso, dicendo per tre volte: Santa Madre di Dio, Santa Madre di Dio, Santa Madre di Dio, Santa Madre di Dio. Santa Madre di Dio.